Hi everyone, we are here at Marina di Torre del Lago, beach and sea. There is a strong wind, c'è un vento forte, il mare è mosso. Vediamo se riesco a riprendere la barca laggiù. The sky is clear. Eccola, vedo una barca a vela, poi sul computer la vedo meglio. Il cielo è pulito. Come è mosso il mare, oh! Qui c'è un'altra barca, uno yacht. Eccolo. Si sta bene, non c'è temperature alte, c'è il vento forte, il mare mosso. Prego, prego.